Quest'ora e prima mattina grigia appiccerà sperciando agli occhi tuoi, quando e palume faranno amore in tornivo deserto e tu trapasserai in tuo gelo e questa vita scura, quando e mane meglie e dete non mangeranno più l'aria, inutilmente supplicando amore, amore. We'll be right back.
Sabbia lontana custodisce i miei passi. Colline dai profili di muschio odorano di giorni non vissuti. E un ovattato silenzio incornicia sorrisi di occhi senza più paura, nascosti in sguardi disperati. Una rosa bianca sulla mia bara senza nome, a raccogliere frettolose lacrime spese nello spazio di un secondo per illuminare qual sconosciuta rugiada il mio tramonto. Scriveranno di me su tutti i giornali, regaleranno la mia anima al vento. Bianco petalo di innocenza tradita diventerà la mia vita. Profumo d'amore, mi regaleranno dorate ali di angelo bambino. Un soffio lontano, sospiro d'immenso, sfumerà in un dolce rimpianto il mio ricordo. Bianco petalo di luce infinita, messaggio di pace, vorrei diventasse la mia vita. E se sbadiglio? Mi costa molto non essere un principe. La mia natura tendente all'assoluto, allo sconfinato epicureismo come miraggio per la libertà della mente collettiva, nel maniacale, prepositivo interesse per il ludico sfizio che in un preciso bivacco macina il mio tempo e per la consueta abitudine a volere tutto. Tutto, anche di ciò che un tutto non sarà mai, migra tra divenire l'apparenza senza giungere a un'analisi obiettiva. Sbriciolo gli striscioni delle tappe, riducendoli, incoriandoli insignificanti. Noiosi anche da spazzare, per quanto si incuneano negli interstizi dei mobili immobili che mi circondano. E se sbadiglio, vuol dire che qualcosa non funziona. Scrivere scacchi, poesie, amicizie, sassofono, amore, bere, fumare, mare, lavoro, bicicletta, famiglia, emozione. A tutto ho dato tutto, restando infine con un parziale da mettere nell'album dei ricordi, non certo tra i trofei. Non sono un principe nemmeno di me stesso, neppure del mio regno. Cilindri esplodono benzina, oscena e morte.
Maria Francesca Mosca, riflessi d'amore. Riempie la tua presenza il mio cielo e nel tuo sguardo si perde il mio pensiero. Leggera una carezza sfiora gli anni a risvegliare i colori smarriti del vento, come foglie palpitanti di sogni, come fiori che si rincorrono sulla scia di fragili steli. Sorride e sospira il mio cuore, mentre da tempo con te respira e culla ogni preciso attimo d'amore.
Natalina Stefi, terza età. Per quando l'aspettassi, per quando la temessi, per quando ha ossessionato i tuoi pensieri, ora che ormai giunta ti sorprende, in quel tuo corpo stanco e in odieri, eppure in te c'è ancora l'entusiasmo di mille idee, mille progetti in piedi, ma il domani già sorride con sarcasmo di nuovi sogni e le mete che intravedi. Ti impone di scacciare la paura e alla tua vita di continuare il gioco, ma il tempo tuo vissuto è per natura ormai maggiore di quello che verrà dopo. E ancora ti affannerai con mille impegni, chiedendo agli anni tuoi spensieratezza, ma il cielo avrà tracciato i suoi disegni, che del domani ormai non c'è certezza. Rana e noi. Sono le 3:13. Un'ora insignificante, digiuna di attese, sterile di affanni, e penso alla madre in auto con la figlia. 15 anni, meno di 40 anni in due, trasportate in un fiume di fango, sputo dell'ingordigia umana, fino a che lei, 15 anni, lei muore annegata. E scrivo in prosa, mentre ora soffro per quanto è sciocca la poesia, inutile, che genera emozioni soltanto in chi ne ha già di prova, lasciando indifferenti speculatori, politici collusi, giudici compiacenti, la malavita della bella vita, i giornalisti fuochi di paglia, assuefatti poliziotti, carabinieri, finanzieri, guardie forestali, marine, montane, pluviali, divine, bravi sacerdoti con le loro assoluzioni a meno di 30 denari, i 7.000 imputati, l'oculeana reiterata perversione tra Sodoma e Gomorra da abusivismi e scempi, oppure anime scure soggiogate al carro fetido di un mattatore vincente, comprese mogli, figli, nipoti e consanguinei di chi ha lo scettro del potere. I 50 e più milioni di italiani pensanti, sempre, ma che agiamo solo quando ad essere pestato il nostro collo, né gli altri come me, né il mio io che già fra un'ora mi stenderà sul divano, sigaro avano, whisky di vecchia conoscenza e il dito in cerca di canali notturni per uomini soli. 15 anni è morta. La madre vaga nel mondo dei vivi, grazie a questa bella società. Qualcuno ha detto che il Vesuvio ci colpirà. E noi? Noi, sì, noi. Noi siamo pronti a sopraffarci per un dollaro bucato, una parola di troppo, la conquista di un posto a capotavola, il sorriso di un'altra donna, la fede e la non fede, la Juve, un semaforo rosso, un sigillo negato, il ruolo di Caronte nel turbinoso fango del nostro dramma umano. Fine. Fine. Io voglio, mi voglio, ti voglio, lo voglio. E la prana si ghignazza sulla collina
forzando l'alveo per tracimare fino al mare. Non è delirio avere pena di chi è morto, non è delirio avere pena per chi è vivo, non è delirio lanciare oltraggi agli assassini. Supplico per capire se le stelle, 15 anni, ruotano o volano, innocenti, nei loro nuovi cieli senza alto.